Trovare l'amore non è impresa facile, lo sanno bene tutte quelle donne single che faticano a innamorarsi, hanno gli amici, il lavoro, la famiglia, ma l'anima gemella spesso è il tassello che manca per completare il puzzle della felicità. Se avete dunque problemi a trovare il partner perfetto, potreste dare un'occhiata ai consigli degli astrologi e individuare il segno zodiacale le cui caratteristiche sono più affini alle vostre esigenze. Se siete delle inguaribili romantiche, iniziate a prendere appunti. I segni zodiacali che fanno per voi sono i pesci e il cancro. Più sognatore il primo, più concreto il secondo, sono anche un'ottima accoppiata. Tenete d'occhio anche gli uomini nati sotto il segno del toro, dal carattere forte e in cerca di stabilità, anche se in tema di sicurezza affettiva nessuno batte il capricorno, non vi tradirebbero mai. Forti, decisi ed equilibrati, i partner bilancia sanno essere anche buoni consiglieri. Poco inclini al romanticismo invece, segni come l'acquario e il leone, entrambi hanno forte personalità, ma sappiate che il primo è difficile da conquistare, mentre il secondo è la continua ricerca d'amore. Insomma, il tradimento potrebbe essere dietro l'angolo. In compenso, però, questi due segni zodiacali sono molto solari e fantasiosi. Certo mai quanto i gemelli, con i quali è difficile perdere il sorriso. Divertimento e passione è invece il mix che saprà garantirvi un partner del segno del Sagittario, a patto che non siate troppo possessive. Occhio all'uomo Scorpione, è forte e deciso, ma anche piuttosto geloso, è il prezzo da pagare per la sua proverbiale passionalità. Carpe diem invece è il motto dell'Ariete, che non ama fare progetti ma preferisce vivere alla giornata, mentre restio a manifestare i propri sentimenti è l'uomo nato sotto il segno della Vergine. Se avete bisogno di sentirvi dire spesso frasi romantiche, sappiate che potreste rimanere deluse. Infine ricordate, in amore non esistono verità assolute e anche tra i segni zodiacali potreste trovare l'eccezione che conferma la regola.